amore ciao ti ricordi che giovedì ho detto è arrivata la primavera c'è una bellissima giornata di sole ora ti posso dire che è stata una falsa partenza è tornato l'inverno ora non pari ciao gioia godiamoci stavane practices sia sempre la pace che c'è in questo periodo è bellissimo è apparecchibile ciao Morel buona domenica ciao ciao mare profumo di mare senza mare non si può stare ragazzi vedendo questo ben di Dio che va dietro mi viene voglia veramente anche di cantare che meraviglia ragazzi che meraviglia evviva le grandi emozioni marine ciao ciao gente di mare ciao tesoro ma oggi sembriamo come Rubison Cruz siamo soli sperduti nelle spiagge più belle della Sicilia e noi ce le godiamo amore a noi piace il relax totale vero? bello bello ciao amore ciao noi ciao noi ciao noi ciao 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 noi Grazie a tutti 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 Ciao, buona serata Ciao, ciao, bella, ciao Grazie a tutti